Questa poesia è dedicata a una donna a cui voglio, ho voluto molto bene, Angela. Si chiama Nel fondo, nei miei fondi di bottiglia, che non sono i miei occhiali, ho avidamente cercato la dolcezza, ma non sono stupida. Lo so che ho trovato tragicamente solamente un fondo profondamente vuoto, senza alcuna dolcezza né pietà. Ma ricordati che io, che come te ho un nome e una dignità, vorrei bere senza avere sete e mangiare senza avere fame, dormire senza avere sonno e correre senza avere fretta. Nient'altro che il piacere di fare ciò che mi piace. Annusarti sentendo la bellezza che non si vede, ascoltarti vedendo che sei musica per me, vederti gustandomi il tuo fantastico sorriso, gustarmi la tua presenza come se riempisse perfettamente i vuoti della mia essenza, questa volta in un migliore profondo, quello della mia anima in pace. Di Simona Tonini Grazie a tutti i nostri spiegati. Grazie a tutti i nostri spiegati. Grazie a tutti i nostri spiegati. Grazie a tutti